Immagina di essere davanti a una foglia furiosa. Un uomo innocente, ammanettato, guarda a terra mentre aspetta la tua decisione. Hai il potere assoluto di liberarlo o di sigliare il suo destino. E poi decidi di lavarti le mani. Questo è stato il momento che ha segnato per sempre Ponzio Pilato. Un governatore romano intrappolato tra le minacce di un impero implacabile e la pressione di un popolo che chiedeva sangue. Chi era davvero quest'uomo che appare in tutti i racconti sulla crocifissione di Gesù? Un codardo, un stratega politico o una vittima della sua stessa posizione? Perché, oltre al gesto simbolico che lo ha reso immortale, c'è una storia piena di conflitti, decisioni fatali e silenzi che hanno parlato più delle parole. E oggi la scopriremo insieme. Rimani con me, perché ciò che segue non lo troverai nei libri di catechismo né nei documentari classici. Qui scoprirai il lato nascosto di Ponzio Pilato, l'uomo che ha cercato di salvare Gesù, ma ha scelto di non farlo. La storia ricorda Pilato come il governatore che si è lavato le mani, ma prima di arrivare a quel momento fatale, c'era quest'uomo. Da dove veniva e cosa lo ha portato a uno dei posti più scomodi dell'impero romano? Ponzio Pilato apparteneva all'ordine equestre, una classe sociale potente ma non aristocrata. Non era un senatore, ma un uomo con prestigio militare, intelligenza politica e abbastanza ambizione per scalare il sistema romano. Il suo cognome, Pilatus, potrebbe fare riferimento a un'abilità con la lancia romana, il pilum, suggerendo un passato nell'esercito. Anche se i registri sono scarsi, molti storici concordano sul fatto che abbia servito nelle legioni del Reno o del Danubio, zone di confine dove solo i più disciplinati sopravvivevano. Ma non basta essere coraggiosi per diventare governatori. A Roma servivano anche connessioni politiche, e Pilato le aveva. Secondo alcune fonti, la sua stessa fu sostenuta da un uomo influente alla corte dell'imperatore Tiberio, Lucio Seiano, il temuto prefetto del pretorio, mano destra dell'imperatore. Così, nel 26 d.C., Tiberio lo nominò prefetto della Giudea, che ci sembrava essere un avanzamento onorevole, in realtà era una punizione travestita, perché governare la Giudea non era un privilegio. Era una condanna, un popolo profondamente religioso, abituato a ribellarsi contro qualsiasi simbolo di oppressione, e che non ha mai accettato completamente il dominio romano. Pilato fu mandato lì non per brillare, ma per contenere, per soffocare ogni scintilla di ribellione e farlo senza alterare l'equilibrio frassile che sosteneva il potere imperiale nella regione. E dal primo giorno questo compito lo ha confrontato con una tempesta che nemmeno la sua armatura romana ha potuto fermare. Governare la Giudea non era come amministrare qualsiasi altra provincia dell'impero. No, la Giudea era un vulcano che non smetteva mai di tremare. Per Roma era appena una striscia di terra lontana, ma per i suoi abitanti era il cuore della loro fede, la terra promessa, il luogo dove dimorava il loro Dio. E qui cominciava il problema. Mentre l'impero adorava imperatori divinizzati e dei al plurale, gli ebrei difendevano un monoteismo incrollabile. Non volevano idoli, non volevano tributi e soprattutto non volevano essere governati da pagani. Pilato si trovò nel mezzo di questo conflitto. Da un lato un popolo che disprezzava i romani, dall'altro un imperatore che non accettava neppure il più piccolo segno di debolezza. Gerusalemme non era solo una città, era un simbolo, un campo minato dove politica, religione e resistenza si intrecciavano ogni giorno. E Pilato, con la sua mentalità militare, non capiva la profondità spirituale del popolo che doveva governare. Per lui, mantenere l'ordine era sufficiente, ma in Giudea, l'ordine imposto senza comprensione generava solo odio. Ogni sua decisione, ogni gesto di autorità romana, veniva interpretato come una provocazione. Non era in guerra con un esercito, era in guerra con un'identità millenaria. Anni prima, Roma aveva cercato di governare la Giudea tramite re locali,
come Erode il Grande e suo figlio Archelao. Ma quando ciò fallì, decisero di imporre direttamente i loro prefetti romani. Pilato fu il quinto e colui che causò più problemi. La sua residenza era a Cesarea, una città costiera costruita in stile romano, con templi, circhi e statue. Ma durante le festività ebraiche come la Pasqua doveva trasferirsi a Gerusalemme, perché era in quei giorni che le tensioni raggiungevano il loro apice. Foglie arrivavano da ogni parte. Il fervore religioso si mescolava con il risentimento politico. E bastava una scintilla per incendiare tutto. Pilato arrivò in Giudea con spei, scudi e ordini, ma presto scoprì che governare con il pugno di ferro lo avvicinava solo alla sua caduta e che il suo nome sarebbe stato sigillato nella storia per un atto da cui non sarebbe mai potuto scappare. Pilato non impiegò molto a lasciare il suo segno, ma non come si aspettava. Uno dei suoi primi atti fu introdurre a Gerusalemme gli stendardi romani con l'immagine dell'imperatore Tiberio. Per qualsiasi provincia questo era normale, ma a Gerusalemme era un'offesa diretta. Gli ebrei consideravano queste immagini come una forma di idolatria. Era come profanare la loro città santa. I soldati entrarono di notte portando gli stendardi nascosti. Quando il sole sorse e la città li vide, scoppiò l'indignazione. Una delegazione di ebrei viaggiò fino a Cesarea, dove Pilato risiedeva. Per giorni lo implorarono di rimuoverli. Si rifiutò, fino a quando, minacciando di eseguirli, i manifestanti si inginocchiarono e offrirono i loro colli alla lama delle spade. Pilato non se lo aspettava. Quella gente preferiva morire piuttosto che vedere la propria fede calpestata. Umiliato sedette, ritirò gli stendardi, ma il danno era già fatto. In un altro episodio, ordinò di collocare scudi d'oro a Gerusalemme, incisi con il suo nome e quello dell'imperatore. Non avevano immagini, ma i nomi imperiali erano già una provocazione. Le proteste arrivarono fino a Roma e questa volta lo stesso Tiberio ordinò che venissero ritirati. Pilato si trovò esposto non solo di fronte ai suoi sudditi, ma anche al suo stesso imperatore. La sua autorità non era più assoluta e lui lo sapeva, ma l'errore più grave doveva ancora arrivare. Nel tentativo di costruire un acquedotto per portare acqua a Gerusalemme, un'opera utile sì, ma controversa. Prese il denaro direttamente dal Tempio. Il tesoro sacro, destinato al culto, venne usato per un'opera pubblica romana. Per Pilato era una soluzione pratica. Per gli ebrei era una blasfemia. L'indignazione non tardò. Furono organizzate proteste massicce. Ci furono scontri. Alcuni registri dicono che Pilato travestì i soldati da civili tra la foglia, armati con manganelli, e che al suo comando colpirono senza pietà, uccidendo molti. Con ogni incidente Pilato scavava sempre più a fondo l'abisso tra lui e il popolo, che doveva pacificare. Non si trattava solo di politica, era una guerra simbolica, spirituale e culturale. E Pilato la stava perdendo. Per secoli, Ponzio Pilato è stato conosciuto solo attraverso i testi biblici e i racconti di storici antici. Alcuni arrivarono a dubitare della sua esistenza fino a quando l'archeologia parlò. Nel 1961, nella città portuale di Cesarea Marittima, un gruppo di archeologi scoprì una pietra sepolta nelle rovine del teatro romano. Un'iscrizione consumata dal tempo, ma chiaramente visibile. Ponzio Pilato, prefetto della Giudea, era la prova fisica che mancava. L'unica iscrizione conosciuta fino ad oggi che menziona il nome di Pilato, confermando che non solo esisteva, ma che effettivamente governava la Giudea come rappresentante dell'imperatore Tiberio. A questa scoperta si aggiunsero monete coniate durante il suo mandato. Sebbene non portassero ritratti imperiali, forse come gesto strategico per non provocare gli ebrei, riportavano simboli romani e riferimenti espliciti al potere centrale. Questi frammenti del passato, sparsi per la terra e per il tempo, raccontano una storia silenziosa. Pilato non era un'invenzione religiosa, era un uomo reale di carne e ossa
intrappolato negli ingranaggi di un impero che lo aveva inviato a governare una terra che non lo aveva mai accettato. La pietra di Cesarea e le monete sono piccole, ma il loro peso è immenso. Sono come echi fisici del dramma che stava per scatenarsi, perché molto presto quel stesso governatore si sarebbe trovato faccia a faccia con un uomo che avrebbe cambiato la storia per sempre. Gerusalemme era piena, era la Pasqua, e migliaia di pellegrini riempivano le strade, i cortili del Tempio, i mercati. E in mezzo a quel fervore religioso, i leader ebrei portarono un uomo davanti al governatore romano, Gesù di Nazareth. Lo accusavano di sovversione, di proclamarsi re dei Giudei, di incitare alla disobbedienza civile contro Roma. Ma Pilato, guardandolo, non vide un agitatore politico, vide un uomo sereno, ferito e in silenzio. Secondo i Vangeli, Pilato interroga Gesù, e mentre la foglia aspetta, il suo volto comincia a cambiare. Intuisce che lo accusano per invidia, che c'è qualcosa di più profondo in gioco, che quell'uomo non rappresenta una minaccia. Prova a rilasciarlo, lo manda da Erode, lo rimanda indietro, propone di flagellarlo e lasciarlo andare libero. Ma i sacerdoti insistono, vogliono sangue. Allora offre di liberare un prigioniero per la Pasqua. Un gesto tradizionale. Presenta due opzioni, Gesù o Barabba, un criminale violento. E la foglia sceglie Barabba. Pilato insiste ancora una volta. E cosa farò con Gesù? E la risposta rimbomba nella piazza. Crucifiggilo. In quel momento Pilato capisce che non c'è via di uscita senza conseguenze. Se rilascia Gesù, i leader religiosi lo accuseranno davanti all'imperatore di aver liberato un ribelle, che si fa chiamare re, ma se lo condanna, sa che sta condannando un innocente. La storia lo ricorderà e lui dovrà portare anche questo. Poi arriva il gesto che diventa simbolo di codardia e fuga. Chiede dell'acqua e si lava le mani davanti a tutti. Sono innocente del sangue di quest'uomo giusto, dice, e consegna Gesù ai soldati. Quell'istante, apparentemente politico, fu una decisione che divise la storia in due. Non fu un grido, né una spada. Fu il silenzio, l'omissione e la paura del potere a sigillare la croce. Pilato credeva di disassociarsi, ma il suo nome rimase per sempre legato al più grande simbolo del cristianesimo. Il processo di Gesù non fu la fine per Pilato, ma segnò l'inizio della sua caduta. Pochi anni dopo, nel 36 d.C., un nuovo scandalo scosse il suo mandato. Questa volta, in Samaria, un gruppo di samaritani salì sul monte Garizim, dopo che erano circolate voci secondo cui vi erano nascosti artefatti sacri. Non era una ribellione, era un pellegrinaggio, ma Pilato non volle correre rischi e ordinò un massacro. I soldati romani attaccarono senza pietà. Uccisero molti, comprese donne e anziani. Lo scandalo giunse agli orecchi di Vitellio, il legato della Siria, un'autorità superiore a Pilato, e questa volta la risposta fu immediata. Pilato fu destituito. Gli fu ordinato di tornare a Roma per dare spiegazioni all'imperatore Tiberio. Ma al suo arrivo in Italia lo aspettava una nuova tragedia politica. Tiberio era morto. Il trono ora apparteneva a Caligola, un giovane instabile, imprevedibile e pericoloso. Da quel momento in poi, la traccia di Pilato svanisse dalla storia. Non esistono registrazioni ufficiali sul suo destino finale. Alcuni credono che si sia semplicemente ritirato dalla vita pubblica. Altri, come lo storico cristiano Eusebio, scrissero che fu costretto a suicidarsi durante il regno di Caligola. Non ci fu processo, non ci fu redenzione, solo oblio. Colui che un tempo aveva il potere di liberare Gesù finì per sparire senza gloria dalla scena romana. Ma il suo nome non fu mai cancellato. Per secoli Pilato è stato citato nei credo, negli evangelici e nei sermoni. E anche se cercò di scagionarsi dalla colpa, la storia ha deciso di ricordarlo come l'uomo che aveva il potere di fare la cosa giusta, ma scelse di non farla. Ponzio Pilato non piantò i chiodi.
Non impugnò la frusta, non portò la croce, ma il suo silenzio pesò più di una spada. Era un governatore intrappolato tra due fuoci, la paura di perdere la sua posizione davanti all'imperatore e la consapevolezza che aveva davanti a sé un uomo giusto, condannato per invidia e fanatismo. Fu un codardo, un politico freddo o semplicemente qualcuno che cercò di sopravvivere a una situazione impossibile? La verità è che Pilato rappresenta qualcosa di più grande di una semplice figura storica. Rappresenta tutti coloro che in qualche momento hanno avuto l'opzione di fare la cosa giusta e hanno deciso di guardare dall'altra parte. Il suo gesto di lavarsi le mani, più che una scusa, è diventato uno specchio, perché tutti noi, in qualche momento, siamo stati lì, di fronte a una decisione difficile, con paura, sotto pressione, dubitando. La storia di Pilato non riguarda solo la crocifissione di Gesù. È una storia sul potere, sulla paura, sulla morale e sulle conseguenze dell'inazione quando conta di più. Quindi oggi ti lascio con una domanda: se fossi stato al suo posto, con tutto l'impero dietro di te e una foglia furiosa davanti a te, avresti avuto il coraggio di fare la cosa giusta? Lascia un commento. Condividi questo video con qualcuno che ama la storia. E se vuoi più racconti che ti facciano riflettere, iscriviti e attiva la campanella. Quello che viene diventa solo migliore.